non lo puoi vedere così guardi tutto dai dai mettito bene mettime lo zoom non vedi un cane ci stanno movendo tutto tagli la zoom ma che cazzo è questa cosa ma poi che ci ha zicca guarda il bello aspetta che cazzo è sta cagando no agliu no che schifo se la sta mangiando no mamma se la ho mangiato se la ho mangiato è finito ma non hai visto nulla sei pulito no non mi dirai che si baciano con lo stronzo in bocca si sono baciato con lo stronzo in bocca no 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 non non Grazie a tutti